Grazie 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 Stop Stop After After C'è l'isabetta francozza Mazzucati Mazzucati L'abbiamo Ecco La magliana l'avevi già presa fuori Vi lascio liberi qui Sì Un po' sdatti il cazzotto Tu caschi per terra poi Puoi scappare via a quattro gambe Esatto, scappi a quattro gambe è carino Molla la cava Sono una che cercavo da tempo Perché ormai non speravo più di incontrare Questa è fuori campo Lui la dice pensando Lì Lì Grazie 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 Parigi Parigi si muove Parigi si muove soltanto ai vostri ordini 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 Parigi si muove soltanto ai vostri digiti